Le dive trascendono il tempo, incarnando un'aura di eternità, che le circonda. Tuttavia, come tutti noi, portano, con sé un bagaglio di esperienze, emozioni e ricordi che a volte emergono con forza in occasione di compleanni significativi. Sono momenti in cui passato e presente, si intrecciano inevitabilmente, riemergendo come vecchi amici che non si possono ignorare. Questi ricordi, che siano gioiosi o dolorosi, si intrecciano nel tessuto della nostra consapevolezza, danzando tra i pensieri, o radicandosi nel profondo delle nostre giornate. E mentre cerchiamo di navigare in questo mare di emozioni, forse l'unica via, per trovare pace e accettare la loro presenza è, lentamente, liberarsene. Grazie. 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 Grazie.